nuova live. Oggi volevo parlarvi un attimo di una cosa che mi è rimasta impressa negli ultimi giorni. Stavo parlando con una mia collega fisioterapista dicendole che mi occupavo di problematiche croniche, principalmente psicosomatiche, principalmente quindi che persistono da più di 3 mesi, dove non c'è un'apparente problematica strutturale nel corpo e quindi si va con la Mind Body Therapy a risolvere e andare direttamente alla radice del problema. Come? Con delle tecniche psicologiche. In inglese si chiamerebbe Psychology Energy o Energy Psychology. Quando io parlo di queste tecniche, anche soprattutto ai terapisti italiani, è molto difficile farmi capire. A volte io penso che è molto più frustrante, anzi lo penso sicuramente, che è molto più frustrante non farsi capire e non interagire con i terapisti, quindi non parlando la stessa lingua, che non farsi capire con i pazienti. Perché questo ne va di non beneficio a tutta la popolazione. Cioè se un terapista, che sia uno psicologo, un fisioterapista, un medico, che qualsiasi sia la specializzazione di questo medico, non capisce che c'è un collegamento diretto tra mente e corpo e che queste due non sono scollegate, non cambierà mai la situazione in Italia. Non cambierà mai il fatto che bisogna sempre andare dal fisioterapista o dal fisiatra se si hanno problematiche fisiche e se si hanno problematiche psicologiche si va dallo psicologo. Vedete che se noi siamo nel mezzo, quindi abbiamo dolori cronici, siamo proprio nel mezzo. Perché? La problematica fisica sì esiste perché tu senti il dolore nel tuo corpo, però non è che te la stai inventando, ok? Nel senso, il dolore esiste, è nel tuo corpo, non è strutturale, ma è dato da un sistema nervoso ipersensibile. Quel sistema nervoso ipersensibile, dove si trova? Qual è la centrale del sistema nervoso? La centrale del sistema nervoso è il tuo cervello, ok? Quindi quando il dolore è lì, presente da più di 3 mesi, oggi sappiamo che non ha più una natura strutturale, ok? Almeno nel più dell'80% dei casi non ha una natura strutturale, ok? Quindi facciamo un esempio, ok? Facciamo un esempio. Io ho un colpo di frusta, ok? Ho un incidente oggi, prendo un colpo di frusta, ovvero il classico colpo di frusta alla cervicale. A quel punto questo colpo di frusta mi dà dei sintomi immediatamente di dolore, tensione, nausea, ok? Questo colpo di frusta darà dei sintomi intorno alle 3-4 settimane massimo, però entro le 6-7 settimane questo colpo di frusta non ha più ragione di esistere. Perché? O ti sei rotto qualche cosa a livello della cervicale, quindi a quel punto se si è rotto qualcosa, una cervicale, un disco o magari un nervo, ok? Avresti dei sintomi molto più gravi che solo lo smandamento o il mal di testa, ok? Avresti dei sintomi debilitanti. Comunque, fidatevi, nel senso che ci vogliono 6 settimane, 7 settimane massimo per curare una patologia strutturale che non sia grave, intendo infezione, tumori, malattie autoimmuni, quelle sono patologie gravi, ma se tu hai un colpo di frusta entro le 6 settimane solitamente va via da solo, ok? Ovviamente serve la fisioterapia, ovviamente serve il fatto che dovrai magari stare più attento su certe particolari azioni che fai nel giorno, però normalmente non devi fare nulla di particolare. Se questo colpo di frusta, quindi questi sintomi, vanno avanti per 3, 4, 5 mesi, a volte io vedo dei pazienti che mi dicono ho avuto un colpo di frusta 2-3 anni fa, anzi 3 anni fa magari, e ancora oggi ne sento le conseguenze. Ora, questa conseguenza non è più di natura strutturale,
perché la tua colonna cervicale è normale, ok? Se no saresti probabilmente morto in 3 anni se c'era qualcosa di grave, ok? O saresti in una sedia a rotelle. Quel dolore, quel sintomo, nella stragrande maggioranza delle volte è dato da un sistema nervoso ipersensibile, ovvero il tuo collo, quindi il tuo corpo, è andato in ipersensibilità, in protezione, e quindi ha creato tutti questi sintomi che, diciamo, si mantengono negli anni. Oggi la scienza, la neuroscienza del dolore cosa ci dice? Ci dice che quando il sintomo è persistente e si va a vedere quindi attraverso delle scansioni al cervello di chi ha dolori cronici, si vede che le attivazioni del cervello, di particolari aree del cervello, magari quelle proprio del dolore, sono collocate, sono localizzate in aree del cervello molto vicine, se non quelle che servono per memorizzare e per esprimere le emozioni. Ok, non voglio farvela troppo complicata. E lì capiamo, abbiamo capito da più di 10 anni che il dolore cronico è molto differente da un dolore normale acuto, ok? Il dolore cronico è memorizzato nel sistema centrale, nel cervello, e quindi viene memorizzato, e qualsiasi cosa che il corpo, che la tua esperienza in questo momento sta vivendo attraverso camminare, il cucinare, il pensare, certe cose, o la maggior parte di queste cose normali, che una persona normale non creerebbero sintomi, a te, che hai dolori cronici, creano il sintomo. Quindi la tua soglia del dolore è molto bassa, e quindi non perché sei sensibile, non perché sei debole, semplicemente perché il tuo sistema nervoso, attraverso le esperienze che ha fatto negli anni, che possono essere non solo traumi fisici, come quell'incidente, possono essere anche lo stesso virus, il Covid-19, che ha creato un grande lavoro sul tuo sistema nervoso, sia dal punto di vista biologico che dal punto di vista psicologico. Okay? Infatti stavo dicendo che anche i traumi passati, ma anche quelli molto passati, quelli dell'infanzia, si vanno a sommare, se non espressi, se non processati dal sistema nervoso in modo, diciamo, sano. Tutte queste cose si vanno a accumulare fino a un certo punto in cui magari hai 30 anni, ti capita l'incidente stradale, colpo di frusta, il tuo sistema era già in ipersensibilità prima, e poi, diciamo, il colpo di frusta è stata la miccia che ha scaturito il tutto. Capita anche in certi casi in cui magari arriva da un colpo di frusta, magari dal colpo della strega, il classico colpo della strega, il colpo d'aria, che magari grazie a quella volta lì che magari hai dormito male o magari sei uscito senza sciarpa, ecco, sto facendo un sacco di esempi per farvi capire che in realtà qualsiasi cosa sia successo, ok? Trauma fisico di qualsiasi caso, se non è una problematica grave, entro le 6 settimane, 7 settimane, quel dolore va giù, e se rimane il dolore, a quel punto bisogna indagare che, uno, non sia una problematica grave, quindi ti serve una diagnostica, una diagnosi da un neurologo, ti serve una diagnosi da un cardiologo, dipende dalla problematica che hai, e evitare che ci siano quindi virus, malattie autoimmuni, tumori, ok? Anche magari delle problematiche strutturali alle radici dei nervi, ok? Capita anche quello, perché molte volte arrivano casi magari che mi chiedono e mi dicono: ok, io effettivamente ho il braccio sinistro che ho perso forza, ho perso sensibilità, ho perso il tatto, e questa cosa mi sta facendo molto preoccupare, ok? In questi casi borderline, ok? Bisogna capire se veramente non c'è qualcosa di neurologico. Potrebbe esserci, ok?
ma ci sono, l'esempio più classico, perché ci sono passato in primis, è proprio la cervicale, per quello che vi ho detto del colpo di frusta, perché non esiste che un colpo di frusta duri per anni. Dura per anni il sintomo che è stato perpetuato grazie al sistema nervoso ipersensibile. Ecco che grazie a Neurobalance, il mio corso online, se non sapete di cosa sto parlando, andate sul mio sito web venezianotherapy.com, nella sezione corsi, vedete di cosa sto parlando. Nei miei video su YouTube vedete sempre il tapping meditation, il tracciamento somatico, vedete la pain education, educazione al dolore, ma tutte queste cose si raggruppano su un metodo solo che ho raggruppato in questi mesi, attraverso questi anni di studio e di esperienza, non solo direttamente con pazienti, non solo rispetto alla mia esperienza personale, ma anche con l'esperienza di altri terapisti internazionali che fanno lo stesso lavoro. È arrivato il momento di cambiare la modalità in cui pensiamo, perché se siamo in questa situazione e il dolore è rimasto, c'è qualcosa che stiamo sbagliando. E se c'è qualcosa che stiamo sbagliando, c'è qualcosa che dobbiamo cambiare. Cioè non possiamo fare sempre le solite cose aspettandoci diversi risultati. Quindi pensiamo, ok, abbiamo evitato, abbiamo escluso patologie strutturali. A quel punto facciamo un altro passo, non fare le stesse terapie, non fare le solite cose che sai che non ti hanno dato beneficio prima. Informati. Ecco che questa parte dell'informazione è difficile per un italiano, se non sai l'inglese è molto difficile andare a capire cosa stanno facendo in altri paesi sulla tua problematica. E a me, appunto, tutto è nato così. Cioè io, mi stava arrivando una chiamata. Io, cosa ho fatto per il dolore al collo? Stavo già studiando fisioterapia, ero già dentro l'università di fisioterapia. E ho detto, non è possibile che io sono 5 anni che ho dolore al collo, le ho provate tutte, sono dentro gli studi di fisioterapia all'università, nonostante tutte quelle tecniche che mi avevano detto, tutto rimasto uguale. Cioè c'era qualcosa che non andava. Io addetto ai lavori do una mano ai pazienti, ma io stesso ho il dolore al collo, cioè c'è qualcosa che non va. E capita molto spesso. Un mio collega ha un dolore alla schiena, normale centro di fisioterapia, ha dolore alla schiena cronico. E ho cercato di farlo entrare in quella concezione in cui, ok, può essere lo stress, può essere qualcosa che sta reprimendo, può essere qualcosa relativo al modo in cui lui pensa al dolore. E lui cosa può? Mi dice, no, io ho dolore perché tempo fa sono caduto, non mi ricordo se era caduto in moto, cosa era successo, e guarda caso dice, ok, il dolore è rimasto, però il dolore va su e giù, e va su e giù nei mesi, e se lui non fa questa click e dire, ok, quando va su probabilmente il mio sistema nervoso è ipersensibile, e quando va giù sono più rilassato, niente, non è difficile fare questo click se non entri in una modalità di pensiero diversa da quella che ti hanno detto in precedenza. E lo so che può sembrare strano, lo so che può sembrare una magia, può sembrare una cosa molto bizzarra il fatto di fare del tapping meditation o di educarsi sulla pain education per guarire. Ma c'è all'interno di te uno strumento, c'è all'interno di te eh, una modalità che se viene messa in on si attiva il processo di guarigione, e quella modalità la puoi attivare solo tu. È inutile che andiamo a metterci farmaci, andiamo a metterci terapie strumentali, manuali, se all'interno quel processo non è switchato in on, devi essere pronto tu. Niente, va bene ragazzi, volevo solo dirvi questo per oggi, fatevi un buon weekend e noi ci vediamo presto con un prossimo video che dovrò nei prossimi giorni girare riguardo proprio la mia esperienza riguardo la cervicale.
come l'ho curata, cosa ho fatto, come è arrivato il tutto, cioè come ho capito che c'era qualcosa di più che solo il mio collo e la mia cervicale. E sarà in giro, si sarà su YouTube entro la prossima settimana, va bene? Ciao ragazzi e a presto.